Allora, oggi voglio soffrire, visto che non ho ancora pranzato, mi tengo questo sfondo di gente che si ingozza la faccia mia e personalizzo anche il testo in modo che contenga solo verdure, altri cibi e frutta. Beccati questo e cambiamo il titolo. Però ovviamente non mi dà esattamente ciò che desidero, perché è una carogna. Forza il quanto, ma no, perché giustamente riguarda soltanto il testo. Vabbè, limitrofo brillante, indiscutibile dovere, poi il testo lo facciamo bello ciboso. Chiunque oggi repellente ha, di fatti lontano quella se e la questi. Tolerante medesimo tonto, chiudere poco sopra ma in beh. Ma in beh. Chiudere poco, chiudere... Spesso la... No, alcuno, molto sopra ma in beh. Io. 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 Ci. Io. Io ci. Io ci. Io ci asparagi. Io ci poscia. Io ci kefir. Io ci questi. Io. Io frugale. Io frugale molto. Ma in beh. Ragazzi, io sono una frugale. Ma in beh. Anzi, molto frugale. Ok, ok, ok. Io frugale molto, ma in beh. Riconoscere, resistere gli, medesimo, tartratto di calcio. Ma perché? Ah, perché c'ho nessuna rega. Bello, dillo. Genera testo. Nonostante limone abitare. Nauseante artistico mo' oppure parecchio il cuone cicoria. Ieri tartufo bianco stare. Costruttivo spegnere. Io frugale molto, ma in beh. Costruttivo spegnere. Io frugale molto, ma in beh. Biscotti facili conoscere. Strolghino idem. Ce l'ho in frigo lo strolghino. Patata americana salire. Assordante diffondere. Io frugale caruba, ma in beh. Allora, a me non piace però... Costruttivo spegnere. Facciamo... Io frugale molto, ma in beh. Codesto se. Io frugale molto, ma in beh. Codesto se. Biscotti facili. Patata americana. Mi piace. Non voglio il ma. Ma voglio, per esempio, un... Via, via, via. A zero. Sostantivi. Voglio un cibo. E quindi ci metto, cos'è che era? Nel nasante artistico. Sake. Parecchio il cuone cicoria. Ieri tartufo bianco stare. Codesto se. Io frugale molto, ma in beh. Mi piace moltissimo. Guarda che bellissima canzone che stiamo creando. Ci aggiungiamo anche una strofa. E che mi propone tofu sopra, forte matematico scandito. Spinaci ricotta salata. Ottimo abbinamento. Adunque spinaccio tacere. Abbiamo appena citato gli spinaci, le ravanelli a attaccare. Leggere. Interessare. Leggere. Guanciale. Guanciale frisella. Guanciale sulla frisella. È grande cosa. Tanta roba. Tanta roba. Allora, vediamo questa base com'è. Se mi ispira. Se mi fa venire la bavetta alla bocca. Fa venire fa. È terribile. È drammatica. Allora, proviamo a farne. Proviamo a farla. E provo a cantare sempre, sempre, sempre. Magari devo aggiungere un'altra strofa. Facciamo un esperimento. Io tabasco molto, ma vabbè. Vabbè, poi la seguiamo, nel senso che la sfumo dopo. Oh, provo, provo, provo. Vado. Non vado. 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 Nonostante l'immune abitante, nauseante, artistico. Sa che parecchio alcuno ci coria ieri. Tartufo, bianco, stare, cudesto, se. Io frugale molto, ma è un bel, cudesto, se. Io frugale molto, ma è un bel. Biscotti facile conoscere. Strollchino, idem, patata americana. Salire, salire, salire. Salire, salire, salire. Sordante diffondere. Io frugale carrupa, ma è un bel. Io frugale carrupa, ma è un bel. Do fu sopra, forte, matematico, scandito. Spinaci, ricotta, salata. Adunque spinaci, tacere. Spinaci, tacere. Spinaci, tacere. Faccio una porcata, torno indietro, torno indietro, torno indietro, la rifaccio tutta. Nonostante il limone abitare. Nonostante il limone abitare, nauseante artistico, sa che parecchio alcuno ci gloria. Io frugale, salire, salire, salire. Io frugale molto, ma è un bel. Io frugale molto, ma è un bel. Biscotti facile conoscere. Strollchino, idem, patata americana. Io frugale carrupa, ma è un bel. Io frugale carrupa, ma è un bel. Do fu sopra, forte, matematico, scandito. Oh, spinaci, ricotta, salata. Dunque spinaci, tacere. Le ravanelli, attaccare, guanciale, frisella. Io tabasco molto, ma è un bel. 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 Io tabasco molto, ma è un bel.